Non sono finto ma naturale, una giumenta mi generò grifo, simile al padre mio ho la più melale, di piedi anteriori, il capo e il grifo, in tutte le altre membra paio quale era la madre mia e mi chiamo Ippogrifo. Parole antiche che come un eco si diffondono. In un battito d'ali vi guiderò sulle strade che intrecciano storia, cultura, arte e maestria. Apriremo lo scrigno dei musei della provincia di Ferrara. Seguitemi, vi farò volare sulla storia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.